Questa storia è più che una leggenda. Io lo so. Io c'ero. Una bellezza così crudele. La sua malvagità spandeva orrori su queste terre. E una bontà così pura. Il suo coraggio ci ha ispirati. Uccidila e portami il suo cuore. E se rifiutassi? Tu, cacciatore, farei questo per me. Adesso, nell'ora più tenebrosa, io combatterò con la più audace, la più bella del Reame. Specchio, specchio delle mie brame. Chi è la più bella del Reame? Per me? Per me? Per me? Per me? Per me? Per me? Per me?